partiti è un vantaggio full pran davanti a bottego pantarei quiet hill super super break the spell dopo 300 metri di corsa full pran in leggero vantaggio nei confronti di bottego pantarei quiet hill super super e break the spell prosegue in vantaggio full pran davanti a bottego con all'esterno pantarei a seguire quiet hill super super e break the spell posizioni invariate con full pran in vantaggio davanti a bottego pantarei pantarei quiet hill all'inizio della curva è sempre in vantaggio full pran davanti a pantarei con all'interno bottego a seguire super super quiet hill e break the spell poco prima dell'ingresso addirittura è sempre in vantaggio full pran avvicinata da pantarei seguono bottego e super super i cavalli entrano indirittura con full pran in leggero vantaggio lungo la corda attaccata all'esterno da pantarei a centro pista a bottego seguono super super quiet hill e break the spell all'interno è sempre full pran all'esterno pantarei seguono bottego super super e quiet hill in leggero vantaggio full pran attaccata a centro pista da pantarei seguono bottego e super super sempre in leggero vantaggio full pran e davanti a pantarei resiste spul pran davanti a pantarei bottego e super super attaccata a centro pista da pantarei a presto Grazie a tutti